Buona Ema, guardalo bene, tira puliti, pulito, senza la testa, prendi la testa, ok, schermaglia con la destra, schermaglia con la destra, libera il braccio, apri le gambe, apri le gambe, apri l'arca così, entra con la destra, sopra la destra, vai lì, tira sulla testa, tira lì sulla testa, vai in cross face sul naso, così, dai, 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 per terra, per terra, per terra, per terra, tieni bene l'arba in centro, bassa di un pelo, apri le gambe a bassa di un pelo, così, dai che non ce la fa a saccare, non ce la fa, tienilo su, tienilo su, lì, ginocchio, finito il ginocchio, sì, ancora, giralo, giralo, gira, tira sul braccio destro, posibilità, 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 poi con la testa, dai, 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 ginocchio l'arca, spira su due parti, respira bene, respira bene, apri le gambe, apri le gambe, apri le gambe, sì, bene, tiralo su, vinci sulla testa e piccalo, apri bene, tieni, tieni, bene, così, tieni bene, dai, continuo, a terra, a terra, a terra, dai, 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 ancora, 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 tieni bene la base, tieni bene la base, dai e 3, dai e 3, dai capo dato dai, gira, voglia impara gira di subito nella faccia due male, due male di gira più a destra pronto a uscire, pronto a uscire e la paglia di mano, gira a destra gira di subito la testa sul braccio, altra le gambe per il centro basso buono, buono, picchiamo picchiamo, picchiamo picchiamo così, dai, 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 dai per la testa, scambola, scambola bene dai, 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 dai ok, picchia picchia sinistra, picchia sinistra picchia, picchia, picchia picchia, alza e piazza, piazza apri la base apri la base, così respira bene respira bene intendo sirene, intendo sirene respira dai e va base, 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 base apri le gambe, basta passi al poi di centro passi al poi del centro così, ancora dai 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 grande porca puttana Grazie a tutti. Grazie.